Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa Pensiero profondo, parola, protratta, rifatto, promessa, ritorno, protetta, trascino Pensiero profondo, parola, protratta, rifatto, promessa, ritorno, protetta, trascino Pensiero profondo, parola, protratta, rifatto, promessa, ritorno, protetta, trascino Pensiero profondo, parola, protratta, rifatto, promessa, ritorno, protetta, trascino Pensiero profondo, parola, protratta, rifatto, promessa, ritorno, protetta, trascino Pensiero profondo, parola, protratta, rifatto, promessa, ritorno, protetta, trascino